Diffusosi in Italia dopo la Seconda Guerra Mondiale, il jazz è via via cresciuto nel corso degli anni 60, grazie al prezioso lavoro svolto da musicisti come Oscar Valdambrini e Franco Cerri, Gianni Basso e Giorgio Gaslini. Ma è stato negli anni 70, con Enrico Rava, Claudio Fasoli e Franco D'Andrea, e quindi negli anni 80 con Enrico Pierannunzi, Massimo Urbani e Gianluigi Trovesi, che il jazz italiano ha trovato una dimensione realmente internazionale, a tal punto che oggi la nostra scuola jazzistica viene considerata, insieme a quella norvegese, la più importante e ricca di talenti dopo quella americana. Paolo Fresu e Stefano Bollani, Danilo Rea e Fabrizio Bosso, Roberto Gatto e Rita Marcotulli, Francesco Berzatti e Daniele Di Bonaventura, solo per fare qualche nome, sono jazzisti che tutto il mondo ci invidia. Le stagioni concertistiche della terraferma veneziana hanno sempre concesso molto spazio al jazz made in Italy e già alla fine degli anni 70 due maestri come Enrico Rava e Giorgio Gaslini avevano promosso importanti iniziative didattiche nel nostro comune. Come conseguenza di ciò, anche il movimento jazzistico veneziano, che pur aveva avuto un pregevole precursore in Renato Geremia, è notevolmente cresciuto a cavallo fra gli anni 80 e 90. Musicisti come Marcello Tonolo e Marco Castelli, Pietro Tonolo e Marco Ponchiroli, oltre al mai dimenticato Maurizio Caldura, si sono presto affermati anche a livello nazionale. Caldura ed i fratelli Tonolo hanno inoltre costituito, a cavallo fra gli anni 80 e 90, insieme a Marco Tamburini, un'importante big band, la Capitol Orchestra, che è stato a lungo un punto di riferimento per il jazz orchestrale italiano. E non è un caso che quella big band abbia suonato ed inciso con maestri del calibro di Steve Lacy, Lee Konitz e Joe Lovano. Quell'esperienza è stata poi portata avanti nel nuovo millennio dalla Thelonious Monk Big Band, orchestra diretta da Marcello Tonolo, che si è esibita al Toniolo con Carla Bley. Enrico Rava è stato ascoltato molte volte al Teatro Toniolo, dove sono passati gruppi storici come Lingomania, ma anche Rea, Marco Tulli e Bollani. I jazzisti italiani hanno trovato ancora più spazio sia al Teatro del Parco che all'Auditorium del Candiani, dove sono stati ospitati nel corso degli ultimi 30 anni molti loro concerti, ma anche festival come il Nord-Est Jazz Fest. Il Candiani poi è stato utilizzato anche come spazio produttivo, rivelandosi particolarmente adatto per le formazioni numerose. Sono stati registrati i dischi della Neon Orchestra di Claudio Kojanitz, del Multiculti Ensemble di Cristiano Calcagnile e del gruppo di Paolo Botti.